La mia vita è la mia vita. La mia vita è la mia vita. Il mio diavolo Nacalone, per sapere cosa sta succedendo, butto questa polvere a terra e voglio che Nacalone venga la mia. Dino Nacalone, sei stato tuo a far temare la terra? Perché? Cosa succede di tanto? Il mio diavolo Nacalone, per sapere cosa sta succedendo. Il mio diavolo Nacalone, per sapere cosa sta succedendo. E no, maestà, non vedi sbagliate, sono solo due, Giovone e Gionetto. Certo, hai ragione. E dimmi, dimmi, non ti dice niente il nome di Floriana di media? Floriana, Floriana... Ah, non sei mai sta ricordo. Vinci la giostra, ma solo per una notte è stata mia. Appunto, e per questo amore illegito, Nacalone... Allee, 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 allee Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti!